Baia e ciao a tutti, sono Rebecca Lussi. Oggi vi faccio il mio vlog dei miei slime preferiti. Allora, se in questo video arriviamo a 2000 like in su, farò un altro video, però questo è segreto. Se lo volete sapere, andiamo a 2000 like. Quindi ora farò la classifica dei miei slime. Purtroppo alcuni sono andati marci, non ve li posso far vedere perché sono anche brutti. E comunque in tutto ciò 15 slime, sono bellissimi. Purtroppo ve ne posso far vedere solo pochi, perché alcuni si azzeccano, alcuni così, capito? Quindi ora vi farò vedere i miei slime, ok? Aspettate un attimo. Allora, eccomi qua sul mio banco e iniziamo con il primo slime. Questo è uno slime semplicissimo da fare ed è anche bellissimo, devo dire, che ora si è un po' indurito. Vedete? Allora c'ha queste perline dentro che mi sono uscite dentro al Softimel Mito Slime. Credo che ora lo conoscete tutti. Allora, questo. Poi faccio vedere il secondo. Appunto, proprio il secondo è il Softimel Mito Slime. Questo è uno slime bellissimo, l'ho ricoperto di palline. Non sapete quanto è bello ora. Oh, mi è caldo. Guardatelo, cioè è la meraviglia. Questo è uno slime che mi piace di più. Allora, questo lo metto al terzo posto, perché questo è uno slime bellissimo, ma costa anche. Allora, quello là costa 3,50, è uno slime bellissimo. Passiamo al secondo posto. Allora ragazzi, il secondo posto è il Glacier Slime, che ho fatto io, ho messo in questo barattolino che mi sono presa quando l'ho comprato a quella fiera del 21 dicembre. Ho fatto la mia fiera e ora vi volevo dire che ci incontreremo di nuovo all'Auchan di Napoli in via Casoria, a Casoria. Ci incontreremo alle 16:30 proprio lì dov'è il teatro. Questo 23 febbraio ci incontreremo proprio lì. Venite all'Auchan e venitemi a vedere, perché canterò anche delle canzoni per voi, come dei miei controtipi. Vi farò vedere tutti i miei slime, li porterò là sopra. Ecco il Glacier Slime, uno slime che ho fatto io. Allora, è abbastanza viscido, che ci vuole sempre tempo per aprirlo. Allora, eccolo qua. Allora, è abbastanza viscido, però a me mi piace, lo metto in secondo posto. Siete sorpresi di vedere il primo posto che c'è? Anche io. Vedete com'è bello. È squiscioso, super morbidoso. Bene. Ora passiamo al primo posto, cioè il mio preferito. Ed eccolo qua. Questo è uno slime che ho fatto io. È di colore un bianco rosato, che ci ho messo brillantini verdi dentro. Mamma mia ragazzi, com'è bello questo slime. Guardate qua, cioè questo qua è uno slime un po' appiccicoso, però l'ho fatto io. È tipo un fluffy slime. Prima era viscido e ora è un fluffy slime. Vedete ragazzi, è un fluffy slime, ora è diventato un fluffy slime. Cioè ragazzi, questo qua è la meraviglia. Guardate questi brillantini, non so se li riuscite a vedere. Aspettate, metto a fuoco. Non si vedono, però sono verdi. Allora ragazzi, il video è finito, ve l'ho detto. Se raggiungiamo i 2000 like in su, mi raccomando, farò un altro video segreto, che non vi posso ancora dire di che si tratta. Quindi se raggiungiamo i 2000 like in questo video, vi farò un altro video segreto, però dobbiamo prima raggiungere i 2000 like, ok? E al prossimo video. Ciao da Rebecca Lussi.